Oh, stupido! Quello non era il nostro segnale. Cosa? Devi bussare così. Due corti, due lunghi, tre lunghi, due corti. Qualcosa del genere. Allora, gli animali stanno tutti bene? Sì, certo. E Zerka ha anche partorito. Scommetto ben cento zloti che Olivcia imparerà ad amare questo posto. Se ne andrà, venderà la fattoria e tu dovrai trasferirti da me per sempre. Smettila di dire sciocchezze. Rimarrà nella terra della nonna. Il sangue è sempre sangue. Fine della storia. E se vendesse la fattoria? Non ti azzardare a ripeterlo. Semmai versa un liquore. Che ci porti fortuna con mia nipote. Non ti azzardare a ripeterlo. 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 No ti azzardare a ripeterlo.